pomeriggio e ben ritrovati ad una nuova edizione del TG Flash di New Sicilia. È stata un'avaria al motore dell'imbarcazione che avrebbe causato una scintilla che ha fatto infiammare parte del carburante presente sul barchino di 6 metri. A chiarire l'origine dell'incendio che ha ucciso per ustioni 2 bambini è stata l'attività investigativa della squadra mobile della questura di Agrigento che si sta occupando della tragedia registratasi ieri nelle acque antistanti a Lampedusa. Oltre ai 2 piccoli trovati già morti c'erano 5 feriti, di cui una donna in gravissime condizioni. Nel pomeriggio di ieri i carabinieri di Pachino hanno denunciato alla Procura della Repubblica di Siracusa i 4 giovani che il 18 ottobre scorso hanno aggredito a Pachino sulla pubblica via un gambiano che lavora come gelataio in una nota attività commerciale di Marzamemi. L'aggressione ha causato lievi lesioni alla vittima e ha fatto seguito a un diverbio per una precedenza asseritamente non concessa dallo straniero mentre era alla guida del suo scooter. Licenziata dopo 35 anni di lavoro con una PEC che ha ricevuto a casa 8 giorni fa mentre era in malattia. Non accade in un'azienda qualunque ma alla CGIL di Palermo. Protagonista Enza Renna, 56 anni, storica dirigente della Camera del Lavoro di Via Meli. Il segretario generale della CGIL di Palermo, Mario Ridulfo, le ha comunicato il licenziamento lo scorso 14 ottobre, ma per l'avvocato Alessandro Duca, che ha impugnato il provvedimento informando anche la CGIL nazionale e regionale, è l'atto finale di una serie di comportamenti intimidatori, ritorsivi e persecutori messi in atto da Ridulfo nei confronti di Renna sin dalla sua elezione avvenuta nel mese di novembre del 2019. E in chiusura allo sport, il Palermo torna a giocare di domenica. Domani al Barbera alle 16:15 sarà di scena il Cittadella di Edoardo Gorini. Così come sabato scorso contro il Pisa sarà uno scontro tra 2 squadre di bassa classifica che lottano per allontanarsi dalla zona play-out. Il Cittadella ha 10 punti in classifica con 2 punti realizzati nelle ultime 4 partite. I rosanero stanno ancora peggio avendo 8 punti in classifica e un solo punto realizzato nelle ultime 4 partite. È tutto per questa edizione, vi ricordo il prossimo appuntamento col TG Flash alle ore 18. Procar, centro assistenza autorizzato BMW e Mini, adesso anche BMW Motorrad, via George Marshall 7, Mister Bianco, Catania.